Scusate fatemi passare che gli devo dare, gli devo dare! André non ce ne andate! Non ce ne andate André! è un regalo mio sei un grande sei un grande sei un grande grazie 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 io sono l'unico che non ha fatto la foto sei un grande grazie una con me che ti ho regalato la sciarpetta una con me che ti ho regalato la sciarpetta una con me che ti ho regalato la sciarpetta vieni qua sei fantastico uno uno grazie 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 una foto al volo una foto al volo una foto sei fantastico vedovi troppo bene grazie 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 l'histoire della banana grazie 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 grazie